Nel cielo notturno brilla una stella, un angelo peloso con occhi di sentinella. Tommy, il mio Aschi, amico leale, la tua assenza è un vuoto che nulla puoi guagliare. Eri gioia e calma, amore sotto il sole, correvi libero e fiero con quegli occhi azzurri come il mare. La tua corsa, un dolce volo in una vita troppo breve, un soffio di vento che troppo presto si leva. Il tempo con te, un battito di ciglia, un sogno fugace nella notte che sfugge al giorno. Eppure, in ogni angolo silenzioso della casa, sento il tuo spirito che ancora mi abbraccia. Segnali sottili, un fruscio, un'ombra, mi fanno sapere che non sono sola. Tommy, ora sei un angelo con la coda, che veglia su di me nella luce e nell'ombra. Ti ricordo in ogni passo che muovo, in ogni onda del mare che accarezza la riva. E sebbene il tempo con te sia volato via, il tuo amore rimane eterno e immacolato. In onore di Tommy, il mio spirito guida dalle stelle. Se anche tu hai condiviso un legame indissolubile con un animale speciale, lascia un commento. Tommy ne sarebbe felice sapendo che l'amore che proviamo per i nostri compagni di ogni specie vive per sempre nei nostri cuori. Grazie